Le cose Poesia di Jorge e Luis Borges Le monete, il bastone, il portachiavi, la pronta serratura, i tardi appunti che non potranno leggere i miei scarsi giorni, le carte da gioco e la scacchiera, un libro e tra le pagine appassita la viola, monumento d'una sera di certo inobliabile, e obliata. Il rosso specchio occidente in cui ardi l'usorio un'aurora. Quante cose, atlanti, lime, soglie, coppe, chiodi, ci servono come taciti schiafi, senza sguardo, stranamente segrete. dureranno più in là del nostro ubrio, non sapranno mai che ce ne siamo andati. che si vedi la scuola, Grazie a tutti.